Sì, è bella da prendere la seconda stamano Eh, ciò, non ci posso fare Parto con Brogmar Giovo doloroso Questo da un male, ok A gioco infelgo due danni alle creature non danneggiate Figlia, legame antisismico e hologramofono Ok La figlia la conosciamo, la figlia Illusione durante il tuo punto non pesca carta Hologramofono, azione protegge una creatura Legame antisismico, azione Scegli una casa durante il prossimo punto del tuo avversario E i creatori di quella casa non possono essere usati per raccogliere Marte Marte Per danni è tutto, mega bocca Che posso giocare in creatura, non Marte Fuciliere Gix Un altro fuciliere Gix Ok Vadi Io gioco gli amici delle stelle Infliggo due danni a lui Poi dico che infliggo quattro danni a tutti Si chiama allarme rosso Gioco se ci sono più creature nemiche che amiche Infligge ogni creatore nemico Una montata di danni pare la differenza Mentre folgoramento infliggi uno Ha una creatura per ogni caso rappresentata tra le creature in gioco Ok Infine gioco terre inesplorate Ci colloco i miei 6 ember Ogni mia creatura degli amici delle stelle E ne raccolto sposto uno da lì a là Allora, invece io gioco le ammate ombre Poi tiro uno Poi parlo il piccolo monello Piccolo bastardo E poi gioco a G E poi passo così E passa, allora Io gioco gli amici dinosauri Esilio, ti cedo il controllo di una mia creatura? Quale? Nessuna Quindi genero un ember e lo metto via Meteorinde residerate Distruggo tutte le creature dinosauro Con forza pari o superiore a 6 Con forza pari o superiore a 6 Niente Poi gioco Odoac Catturo uno Finché ne ha su di lui Non puoi rubarmeli Cazzo Legionario triceriano Provocazione Proteggo una creatura Non avevo dubbi Che fanno genio Poi dopo gioco Spirale dorata Azione esalta una creatura Ripristina quella creatura Usola E infine Tribuno pompitus 4 e 2 Ogni creatura amica Riceve più due forza Per ogni ember su di essa Fermi E finita la mano? Ho finita la mano Io gioco i tuoi amici Brogman Troll Squaro ha tre danni qua Mi ha protetto Trove una protezione Posso vedere Me può Gioco di nuovo I triceratopi Due per di legato raptor Sì Intanto Che ha combattimento Puoi esaltare il legato raptor Se la fai Ripristina una creatura amica E usala Allora Tribuno pompitus Attacco uno di quelli Che ha illusione Lui lo attacco Poi utilizzo la spirale dorata Ripristina una creatura La esalto Prende altre piede di forza La uso Combatto di nuovo Contro di lui che muore Mi faccio un danno Ah la matura è vero Poi Raccolgo con entrambe Poi gioco Oratore Isaro Chiaramento Gioco ripristino i vicini Dell'oratore Li esalto Oh raga Dimenticatevi Segnalini più uno Date per scontato Che ogni Abber Vale doppio Vai Attacco il monello Lo esalto No non muore Ancora Lo esalto Posso ripristinare Una creatura amica Ed usarla Ripristino Odoak E lo uso Per raccogliere Sì Poi Secondo legato raptor Attacca il monello Non si fa niente Perché ho uno di armatura Lo esalto Posso ripristinare Un'altra creatura E combattere Sì Ripristino Ripristino Lui E lo uso Per spaccarti Il serpentallo Aspide Se no Quanto sei in check? 1 2 3 4 5 6 Check in 6 Check in 6 Preciso Che brutta cosa Volevo dedicare Ombre E gioco questo Bujord in sala Lui E lui Tor Non mi ha in mano E sono in check in Te forgi pure Co La federazione Allora Ufficiale scientifico Quindi il prossimo turno Ti ruberò 1 Sicuro Non ho niente in campo 2 4 6 Ne Che 7 Perfetto Gioco Ingegnere capo Wolves Non credo di avere Ne robot Ne migliorie Quindi niente Non si attiva L'estate suo di gioco Gioco il comandante Chan E al comandante Chan Do sia traduttore Universale Che dice Combattimento Raccolto Usa un'altra creatura Non federazione stellare Amica E campo di forza Questa creatura Ottiene raccolto Proteggi Questa creatura Bellina E' così Bella Bella Anche se Quasi quasi Lo do A Oduak Questa Anzi Facciamo un cambietto Tattico Lo do Non si sa mai Che Oduak E' abbastanza Importante Lo riforgi E l'altro Invece mi paghi Perché hai chiamato Una carta Che non è rappresentata Non devo pagare Ah Mi rubi Tico B1 Tico Dominatore X Dentro Stordito Dentro Stordito Si Leccare Le patafraschi Oh Il ragnetto Ma che carino Il ragnetto Con Backup No No Le mie chiavi Costano 2 Dinosauri Attivo Allora Acquango 1 2 No Può Sì Vai Mettile Lì Diventa Protetto Gioco Due perdi Legati E un Questore Yarta Attivo Spiro L'ho Esatto Prende un altro Piede di forza Combatto contro di lui Lo riesalto in precombattimento Ed è un 12-2 12 si fa 7 danni Perché hai l'arma forte Ah Vedi chiaro Broma Quei qua Mi sta sul cavolo Ritiriamo un bel pugno 3 danni E l'umore Non è un problema Gioco Lui Tamburellatore Mostruoso Lui Sei il tuo avversario 3-7-2 Attivo Questo Più di lui Ripristini E combatto Ti picchierei 4 danni 4 danni su di voi Assalto Implacabile Sì sì Allora Attivate il ragno Contro Yarta Contro Yarta Il primo Giusto perché tanto Non fa danni al ragno Quindi Percussionista di guerra Ok Percussionista che attacca Yarta Yarta muore Muore anche la percussionista Sì Allora ti attacco Un legato Un legato Un legato Il legato muore Ok Termini Sì Anche se chiamo i dinosauri Perché i dinosauri sono i dinosauri Prima cosa importantissima Alfa Gioco Fino all'inizio del tuo prossimo turno Ogni creaturo Tiene per combattimento Esalta questa creatura Sì Legionario Protegge una creatura Legato Raptor Attacca Lo esalto Combatto il ragno E' un 6 Non muore il ragno Però lo esalto un'altra volta E posso ripristinare Una creatura Ed Utilizzarla Picchiere Mi accolgo Oh no Perché devo picchiare Posso picchiere Uno da qua E uno da qua E posso riprendere Vabbè sono due Te le metto lì Ma adesso arrivano Sì Posso riprendere Dal mio Cimitano Una miglioria O un robot Dato che Di robot non ne ho E ho solo una miglioria Mi riprendo in mano Il mio traduttore Universale Attacco con lui Lui Non perdo questo Perché non Non fa danno Non faccio danni Però lo esalto due volte Raccolgo anche con Odoak Per essere sicuro Qui dopo Ripristino una creatura E la uso Ripristino lui Lo uso per raccogliere Quindi sposto uno da qua E uno da qua E lui lo esalto Quindi ci metto E di chiave Ombre Trappola innescata Faccio 4 danni Qui E 2 sul suo fianco Quindi lui perde La questione Lui si fa due danni Faccio due danni qua E un danno qua E questa muore Ah no Più due Più due di forza E faccio un'embe Eh fastidioso Mano spettrare Ottengo due di embe Gioco E lui quando raccolgo Spacco una creatura sul fianco Quando raccogli Sì però tu devi avere afforgiato Ah se io ho afforgiato E passo così Posso giocare anche in federazione Noi capi niente Il gioco Valgon per due Con un ufficiale scientifico Morpheus Cioè una creatura Poi gioco Il tecnico dei sensori Garcia Gioca un battimento raccolto Decai costano più due Quindi ti costano più quattro Di prossimo turno Ovviamente Sì Quindi è uno Gioca lui Che è Il cosa che ho preso prima Questa creatura ottiene combattimento raccolto Usa una creatura non federazione stellare amica Guarda Gioca Quanto raccogli? Una sbalanta mia? Spera Raccolgo con lui Prendo due E posso utilizzare una creatura non federazione stellare amica Prendo lui Raccolgo Lo proteggi Lo proteggo GG E GG Cioè termino Guarda Hai tutta roba da rubare E non puoi rubare Questo è anti Deck E' anti deck E' anti deck Va bene ragazzi Dopo questa Questa piccola partitina Bella Jack Hai vinto Detta zda Stronzo Belli concentrati No Solo con questa Solo con Oduak E' anti deck